ecco adesso è andata però quando è giù di traverso dopo sì questo non è morto no no questo non ti anzi questa qua tiene lì un po la terra non è morto misto del tutto tira ugo intanto non è che cambia molto che c'era la pianta o non è un cazzo vai che sono a monte qua anche qua è stesso discorso è lui a monte io a valle cambia un cazzo è un problema lo stesso ce la faremo ce la assumo non so neanche che cazzo serve poi dove mi sono già ribaltato l'altra volta andare apri tagliala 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 fregatene il Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ehi, ogni tanto pulliamo ma... In discesa seconda però. Grazie a tutti. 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 Arriba. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.